valvola a farfalla, però mi rendo conto che quello spegnimento anche una volta all'anno, ecco qua. Will I ever learn to love again? Will I ever learn to... Ragazzi, buongiorno, bentornati o benvenuti sul canale. 1 febbraio 2025, giornata uggiosa, giornata da allerta giallo, fuori sta piovendo e quindi diciamo che è la giornata ideale per fare dei lavori lunghi, non particolarmente intriganti, e adesso capirete perché. Sono lavori che non ho mai fatto sul GS, ma non ho mai fatto su nessun altro mezzo. Il GS è quasi alla soglia dei 230.000 km, un lavoro che se non facessi in queste giornate di freddo e di pioggia probabilmente non farei nella primavera e sicuramente non farei nell'estate, quando le giornate diventano belle. Praticamente la moto la usiamo tutti i weekend. Il lavoro che vorrei affrontare oggi è la pulizia dei corpi farfallati. Allora, non ho mai fatto questo intervento perché sinceramente il mio mezzo non borbotta, non sussulta, non ha spegnimenti, perlomeno continui come quelli che lamentano in tanti, e quindi è un intervento che non ho mai fatto e potrei fare a meno di fare anche ora, ma un po' la coscienza non me la ammette a 230.000 km e un po' lo faccio anche per una questione di sicurezza, perché non vi nascondo che in quasi 10 anni che ho questo mezzo, qualche volta si è spento, non tantissimo, si spegnerà una volta all'anno, però mi rendo conto che quello spegnimento anche una volta all'anno non è una roba bella da vivere sulla propria pelle, perché in determinate condizioni potrebbe essere decisamente uno spegnimento pericoloso. Adesso non vi porterò con me in gran parte del lavoro, perché è un lavoro abbastanza lungo, soprattutto per chi come me ha una versione adventure. La versione adventure, causa proprio la grandezza del serbatoio, i corpi farfallati sono proprio all'interno della sagoma del serbatoio, a differenza della standard dove praticamente smontando poche plastiche esternamente si riesce a fare il lavoro. Qui il lavoro sarà, come vi dicevo, particolarmente lungo perché dovrò rimuovere le protezioni, le plastiche, tirare indietro il serbatoio e sperare che semplicemente spostando senza staccarlo del tutto riesco ad arrivare agevolmente ai corpi farfallati. Questa è la condizione del GS. I corpi farfallati sono praticamente, qui sono gli iniettori e i corpi farfallati sono questi che si vedono dietro, questi qui. Praticamente impossibile da smontare su un adventure senza smontare il serbatoio. Questo è un lato e questo è l'altro lato. Questo è l'iniettore, quello che vedete dietro è il corpo farfallato. Adesso dovrò rimuovere tutta questa roba che vedete e sarà un bel lavoretto, insomma, un po' noioso se vogliamo, ma dovrò smontare gran parte del mezzo. Il procedimento quindi sarà un po' lunghetto, mi porterà via gran parte della mattinata. Non vi porto con me perché è un lavoro abbastanza noioso, ma vi porterò con me nella parte clou del lavoro, quindi nella rimozione, lo smontaggio dei corpi farfallati, vedere lo stato degli stessi, la pulizia dei corpi farfallati, il rimontaggio e poi l'allineamento che farò con il Motoscan. C'è una funzione, non ho mai visto video online, smanettando sull'applicazione ho visto che c'è quell'opzione, le interpreterò a modo mio e spero di arrivare alla quadra del cerchio. Adesso datemi qualche oretta, smonto tutto, torniamo insieme e proseguiamo il lavoro. Allora ragazzi, dopo un po' di tempo siamo arrivati a questa condizione qui. Questo è il corpo farfallato, questo è l'iniettore, qui è dove dovremo andare ad agire noi. Ho semplicemente spostato il serbatoio indietro e mi consente, senza staccarlo del tutto, di arrivare al corpo farfallato, e questo è quello di destra. Questo è il corpo farfallato di destra, questo è l'iniettore. Allora la prima cosa che farò sarà sicuramente dare una pulita dove andrò ad intervenire, perché nel momento in cui andrò a sfilare il corpo farfallato voglio evitare che lo sporco possa cadere all'interno. Quindi adesso mi armerò di uno spruzzino, acqua, sapone ed andrò a pulire la parte dove andremo ad intervenire. Il lavoro non è stato particolarmente complesso, ma vi garantisco che un po' lunghetto lo è. Allora, spruzzino, panno e andiamo a dare una pulita. Dopodiché gli darò anche una soffiata con l'aria in maniera da togliere la parte di terriccio che sicuramente ci sarà. Qui è tutto ad incastro perché come vedete gli spazi sono piccoli. Poi vorrei smontare anche l'iniettore e dare una pulita anche all'iniettore, visto che ci sono. Ok, il grosso gliel'abbiamo dato. Iniziamo da questo lato qui per evitare di andare a destra e a manca e poi proseguiamo con l'altro. Qui vedete sulle fascette praticamente ci sono 4 punti, 2 servono ad aprire e 2 servono a chiudere. Adesso mi sono fatto prestare
la pinza apposita da Lele del Centauro, eccola qui, adesso ve la mostro. C'è chi lo fa anche con la pinza normale, però la pinza ideale è questa qui, che presenta queste due punte, in maniera che si va qui, si va ad agire qui. Questa è quella che va ad aprire, ok, aperta una, e adesso andremo ad aprire anche quest'altra. Qui si fa un po' più di fatica ad arrivare. Smonterò la protezione che c'è sull'iniettore. Ragazzi, lo vedo che non vi state iscrivendo al canale. Iscrivetevi! Che sicuramente ci agevola nell'andare a togliere l'altra fascetta. Con queste pinze è sicuramente più semplice. Ho visto dei video di persone che lo fanno anche con le pinze normali, con la pinza a pappagallo. Sicuramente si fa anche con quello, ma vi posso garantire che con queste pinze qui sicuramente la fatica è minore. Adesso si va qua. Non so se voi potrete vedere, ma è un po' più scomoda questa qui. È stata messa in maniera un po' meno comoda dell'altra. Togliamo anche l'iniettore prima di andarla a rompere, magari. No? Vediamo un po' se così ci arriva. No, tolgo anche l'iniettore ed evito di andare a rompere qualcosa. Ok, togliamo la vite. Adesso l'iniettore non l'ho mai staccato, quindi magari... Ok, sta uscendo piano piano. Ok, l'iniettore è uscito. Adesso dovrò mettere un po' di carta qui, in maniera da evitare di far sporcare quel foro. Ci metto semplicemente un pezzettino di carta qui davanti, niente di che. E adesso vado a rimuovere quest'altra fascetta. Ok, abbiamo rimosso le fascette, adesso dobbiamo rimuovere il corpo farfallato. Tiriamo su questa gomma, questo corpo di gomma. Ok, allora spostiamo questo coperchio qui, ce l'ho in mano praticamente. Eccolo qui, è uscito. Ok, adesso prima di mostrarvelo vorrei staccare questo spinotto qui. Non volevo inizialmente, ma credo che sia necessario, almeno ci riusciamo a muovere un po' meglio qua, perché altrimenti facciamo un po' di fatica. Innanzitutto ci mettiamo della carta qua e adesso con un cacciavite piccolo cerchiamo di togliere lo spinotto al corpo farfallato. Devo fare molto piano perché queste sono ovviamente plastiche, quindi sono particolarmente secche. Ok, boh. Questa è la condizione del corpo farfallato. Questa è la parte, guardate la parte di sotto, è decisamente sporco, assolutamente sì. Adesso gli diamo una bella pulita. Questa è la parte di aspirazione e questa è la parte sottostante. Come potete vedere, sporco e sporco. Allora ragazzi, questa è l'aspirazione e questo è lo scarico. Sicuramente la valvola è lercia. Adesso una prima lavata gliela diamo con un po' di benzina, poi andiamo di WD-40. Ora mi armo di pennellino e iniziamo a spennellare. Calcolate che questo è un intervento che io non ho mai fatto, quindi se voi andrete a smontare i vostri sicuramente saranno in delle condizioni migliori che il mio. Poi andremo a soffiarlo anche con il compressore. Diciamo che già così la differenza è notevole. Adesso andremo ad aprirla anche e andremo a pulire soprattutto qui, in queste ghiere qui, in questa ghigliottina qui, perché il problema è esattamente qui. Adesso in alcuni passaggi probabilmente non potrete vedere, ma vi garantisco che l'aspetto interno del corpo sta decisamente cambiando. Adesso prendo un po' di carta e andiamo ad asciugarlo per vedere come sta venendo. E quando l'aprite dovete pulire bene qui sopra, qui a questa ghigliottina qui. Poi non vi preoccupate, poi dovremo mettere la valvola nuovamente in linea con il motoscan. Ok, adesso andiamo un po' di WD-40 e vediamo com'è la questione. È tanto olio di gomito e
pazienza ci vuole, ma sappiate che se volete i risultati si ottengono. Guardate qua, adesso gli diamo una bella soffiata con il compressore e dopodiché la possiamo rimettere su. Diamo anche una pulita agli iniettori e via. Il compressore è qui. L'aspetto è decisamente differente da quello di prima, che dite voi? Adesso lo rimettiamo su. Questa è la condizione dell'iniettore. L'iniettore anche qui non è messo benissimo. Gli diamo una passatina con il VD, gli diamo una bella pulita e vediamo di farlo stare un po' meglio rispetto a prima. Calcolate che questo iniettore qui a 230.000 km non è mai stato smontato. È già un altro volto. Eccolo qua, adesso ve lo mostro. Guardate adesso com'è, guardate com'era prima. Prima era tutto opaco, adesso è bello luccicante. Adesso, prima cosa che faremo, rimonteremo l'iniettore e poi rimonteremo il corpo farfallato. Allora, l'iniettore, togliamo qui, rimontiamo anche l'iniettore. Boom. Lo rimonto anche perché poi la fascettina la chiuderò qua, a differenza di prima. Adesso andiamo a prendere il corpo farfallato che è qui e lo rimontiamo. Ok, adesso è la parte un po' più ostica, nel senso che bisogna rimontare, bisogna rimettere in sede il corpo farfallato. Lo spinotto glielo possiamo già rimettere, spinotto andrà così. Ok, spinotto inserito, facciamo passare qui dietro, facciamo questo così e rimettiamolo in sede. Opla. Sta venendo, ci siamo. Ok, corpo farfallato rimesso. Adesso rimettiamo le fascette, chiudiamo e possiamo andare sull'altra bancata. Allora, una volta che voi rimettete queste fascette, in teoria dovrebbero rimanere in posizione da sole. Eccole qua. Ok, rimane ferma. Adesso una è messa. Prendo la pinza e stringiamo la prima e poi mettiamo la seconda. Quella in alto è quella un po' più semplice. Adesso la pinza è questa qui. I punti sono 4. Si vanno a questi più larghi, si prendono e si stringono. Punto 1, punto 3. Boom, chiusa. Fascetta chiusa. Adesso mettiamo anche l'altra. Chiudiamo pure questa di sopra. Punto 1 e punto 3. Ok, chiusa. Boom, a posto. Possiamo andare sull'altra bancata. Adesso siamo passati all'altra bancata. 1. Per quello di sotto, come prima, smontiamo la protezione degli iniettori. Qui la protezione dell'iniezione. Verosimilmente dovrò rimuovere anche l'iniettore perché la posizione in cui è la fascetta mi dà un po' fastidio. Anzi, prima diamogli una tolta al grosso del terriccio dello sporco prima che rimuoviamo l'iniettore e il corpo farfallato. Questi fili che vedete sono i fili delle trombe. Una volta fatto questo, praticamente rimuoviamo l'iniettore. Ok, adesso ci mettiamo un po' di carta qui per evitare di farci cadere dello sporco e poi rimuoviamo l'altro collare. Adesso rimuoviamo il collare. Ok, rimosso anche questo collare qui. Il corpo praticamente adesso è staccato perché sopra abbiamo tolto, sotto pure. Guardate il colore dell'iniettore. Adesso ci sputo sopra un po' di VD40, gli diamo una pulita e guardate che colore torna. Guardatela adesso l'iniettore com'è. Nel frattempo c'ho l'assistente, sono Cinzia, è sceso un attimo a controllare. Buongiorno a tutti. E ne approfitto per un saluto. Ok, adesso rimuoviamo il corpo farfallato. Faticoso all'inizio. Ok, fate un po' così in maniera che si allentano un po' le gomme, non so le vostre, ma la mia è abbastanza incollata. Considerate che da quando ce l'ho non ho mai fatto questo tipo di lavoro, quindi è ovvio che le gomme siano un po' incollate, come ti dicevo. Gli spazi sono quelli che sono, ma con un po' di pazienza sopra è andato. Ci siamo, eccolo qua. Tolto anche questo. Adesso mettiamo subito una copertura di carta qui, in maniera che non entri sporco all'interno, e poi rimuoviamo lo spinotto. Questo mettiamo qui. Adesso con un piccolo cacciavite rimuoviamo lo spinotto del corpo farfallato.
Vediamo questo, ok, blocchi qui, piano piano, ok, è venuto anche questo. Questa è l'aspirazione del lato di destra e questa è la parte di sotto. Come vedete non è messa bene neanche questa. Pennellino e iniziamo a dargli una bella pulita. Non vi dico quanta roba esce da qua dentro, ragazzi, però diciamo che piano piano gli ridaremo la sua dignità. Basta vedere già con poche passate di pennello, guardate qua già com'è. Diciamo che già riprende un aspetto decente. Adesso si va di olio di gomito. Diciamo che adesso ci siamo, un'altra bella pulita, una soffiata con il compressore e dovremmo esserci. Direi che l'aspetto è decisamente diverso rispetto a prima. Qui vedete ancora un po' di WD-40 da asciugare, adesso ci passeremo anche il compressore. Date una bella pulita qui dentro, vedete la farfalla, qui è dove si crea più sporco, qui dove c'è la ghigliottina, pulite sia la ghigliottina e sia dove la ghigliottina va a battere. Qui è dove si crea più sporco, qui e qua. Guardate adesso è decisamente pulita. Adesso qui c'è ancora il WD-40 che sta gocciolando e sembra sporco, ma in realtà è lucente. Un po' d'aria, un po' di soffi d'aria. Siamo pronti per rimontarlo. È tutta manodopera, ragazzi. Pazienza, manodopera, manualità e tempo. Se non altro imparate qualcosa. Io ho iniziato a farmi i lavori sulla mia moto quando ho visto che riprendendola dalla concessionaria c'erano più cose che non mi piacevano. Allora ho iniziato a dire, beh, se la devo rompere la moto, visto che l'ho pagata io, la rompo io. E da lì ho iniziato a farmi questi lavoretti qui. Certo, c'è bisogno di un minimo di manualità, un po' di spazio, un po' di attrezzi, un po' di passione, un minimo di competenze, perché ormai sopra YouTube si trova tutto e di più. Però sapete lo stato in cui è la vostra moto e sapete come è stato fatto il lavoro. Adesso un'altra piccola soffiata e lo rimettiamo su. A questo punto dobbiamo semplicemente rimettere tutto quanto a posto. Allora, mettiamo intanto lo spinotto. Spinotto 1, 2, 3, 1, 2, 3, va così. Ok, questo è messo. Adesso bisogna rimettere il corpo farfallato. Ok, sotto è entrato, facciamolo entrare anche sopra e siamo a posto. E ci siamo quasi. Ok, siamo quasi entrati. Ok, 1, 3. Ok, messo anche questo. Un collare è messo, adesso mettiamo anche l'altro e il grosso diciamo che l'abbiamo fatto. Bene, adesso basta avvicinarli uno all'altro. Ok, a posto, messo anche l'altro collare, good. Ragazzi, adesso diamo una pulitina ulteriore al nostro iniettore messo dentro, il filo è sotto, giustamente stringiamo. A questo punto mettiamo anche il coperchio sopra, e anche questo è a posto. A questo punto io mi rimonto il mezzo. Una volta finito di montare il mezzo vi faccio vedere con il Motoscan come allineare i corpi farfallati. Ci rivedremo tra un po'. Io mi porto avanti col lavoro. Ragazzi, il GS è tornato esattamente come era prima. Adesso faremo la prova del 9. Adesso praticamente ci attende Motoscan. Con la versione Altavet dovremmo riuscire a fare quello che spero, ovvero l'allineamento dei corpi farfallati. Innanzitutto accendiamo il mezzo. Ok, Motoscan è attivo. Siamo in modalità ricerca, andiamo su Motoscan, impostazioni, comunicazione, OBD. Ok, R, dobbiamo andare a K51, eccolo qui. E adesso andiamo in motore elettronica.
È un'operazione che non ho mai fatto, che non ho mai visto su YouTube, quindi è nuova anche per me. In teoria adesso dovremmo andare allora abbiamo detto motore elettronica, andiamo in adattamenti. Adattamenti, abbiamo valvola a farfalla. Ripristina valori di adattamento, descrizione. Continua. Adesso in teoria dovrebbe andare tutto come speriamo. Continua. Ecco qua. Non so se avete sentito, ma ci sono dei rumori che sta facendo qui intorno ai corpi farfallati. Ho sentito dei rumori, immagino li abbiate sentiti anche voi. I valori di adattamento sono stati cancellati. Ok. Funzione completata. A questo punto faremo la prova del 9. Siamo in moto e che Dio ce la mandi buona. Al momento non dà nessun tipo di errore. Ovviamente adesso la moto è fredda, quindi ci siamo. Ragazzi, siamo arrivati alla fine di questo lavoro, che sicuramente non è un lavoro complesso, non è un lavoro difficile, ma è un lavoro che richiede sicuramente attenzione, tempo e calma. Io, complice il tempo di oggi, brutto tempo, ho fatto questo lavoro, adesso sono circa le 3 del pomeriggio e ho fatto tutto con estrema calma. Considerate che io ho impiegato molto più di quello che impieghereste voi per 2 motivi. Uno, perché in primis sto registrando e quindi sposto il cavalletto, metti la luce, vedi come si vede, vedi come è venuta la clip, quindi perdo tempo. 2, ho la versione Adventure, magari qualcuno di voi ha la versione standard e si impiega molto meno tempo. C'è da dire che ne ho approfittato di questo lavoro anche per sistemare alcuni cavi che avevo messo per i faretti abbastanza volanti, invece li ho fissati per bene con le fascette, quindi ne ho approfittato per metterci dentro anche altro. È un lavoro che andava fatto sicuramente prima, però non l'ho fatto prima perché, come vi dicevo, non mi ha mai dato nessun tipo di problema particolare. Si spegneva sì, ma era una cosa alquanto rara. Le condizioni dei corpi farfallati li avete visto le condizioni in cui erano anche gli iniettori. Sicuramente un intervento che va fatto con una certa frequenza, 30, 40, 50.000 km è un intervento che mi ripropongo di fare. Spero di esservi stato utile, perché alla fin fine io non sono del mestiere, ma cerco di condividere con voi quel poco che so. Mi auguro che sia stato utile a qualcuno di voi. Fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate. Se qualcuno di voi ha fatto questo lavoro me lo indichi. Se c'è qualcosa dove posso migliorare me lo indichi ugualmente. Vi ringrazio, siete arrivati fin qui. Se non l'avete ancora fatto, l'invito è sempre lo stesso: iscrivetevi al canale, è gratis. A voi non costa nulla, per noi è tanta motivazione. Ciao e al prossimo video.